Amici bellini, dai che ci siamo, lo so, c'è la Supercoppa che non ci interessa, però ce la guarderemo e c'è tanto mercato di cui parlare, ma domani c'è già conferenza di Conte, quindi dobbiamo anticipare la simulazione. Sapete che magari non finisce così, ma individuo i marcatori, quindi cominciamo. Allora, ci sono notizie che si rincorrono a livello di calciomercato, ci ripetono tutti i giorni, follow Rush, è fatta e vabbè, e su questo siamo sicuri. Poi non siamo più sicuri su Danilo, ci sono vari nomi che stanno uscendo a centrocampo. Benvenuto The Checco Pocio, il Pocio, che bellezza il Pocio, e iscrivetevi al canale se vi va, in modo tale che aiutiamo la barca con un like, facciamo girare i video e tutte le cose che gli youtuber devono dire. Abbiate pazienza, si ripete sempre questa cosa, ma gli youtuber sono costretti da contratto a dirlo. Spostiamoci, andiamo a vedere che cosa succede qua. C'ho un dubbio. E il dubbio è Politano Kvara, cioè nel senso Politano Neres Kvara, nel senso Neres Kvara. Non sono sicuro ad oggi se Neres ha scavalcato Kvara nelle idee di Conte, se Kvara non sta ancora al 100%, Politano credo che abbia recuperato, quindi sono più sicuro di Politano che non di Kvara. Però io qua mi devo affidare, non avendo certezze, mi affido allo stato di forma, onestamente, e vedo Politano stato di forma non perfetto rispetto a un Kvara che ha uno stato di forma buono, quindi io metto Kvara qui, sposto Neres e mi ritrovo con la squadra titolare, ovviamente con Juan Jesus che ha parlato. Oggi hanno parlato Juan Jesus, ha parlato Giuffrini, e qui Giuffrini è un nuovo modo di chiamarlo. Quindi andiamo a vedere, perché adesso non abbiamo nient'altro da fare, possiamo tranquillamente commentare anche queste parole. Vai con la Fiorentina, che è un osso duro, senza dubbio, e dobbiamo stare molto attenti. È una squadra che, oltre a dimostrare un bel gioco, non molla mai, e ha un portiere che spesso ha cambiato le sorti delle partite della Fiorentina. Quindi occhio, perché se il Napoli ha un po' di difficoltà a segnare, incontri il miglior portiere forse della Serie A, dobbiamo dare il 150%. Andiamo a vedere. Kean, vediamo un po'. Occhio tra le linee. Io direi, bravo Rachmani, io direi di stare attenti a Colpani, che invece non sta avendo una grande stagione e non sapete come funziona. Insomma, tu devi stare attento a quelli che Colpani fuori gioco nettissimo. Andiamo avanti, perché Colpani si potrà trovare in quella zona, se giocherà ovviamente, quella zona di mezzo tra Olivera e Juan Jesus, e quindi Ocho. Direi Ocho, stiamo attenzione, stiamo attenti. Oi, colpa. Dai lo bot, non ti squagliare, non vi squagliate. Non vi squagliate. Si stanno squagliando. Neres. Aspetta un attimo. È buono. È quasi. Dai Lob, ma io però se sto davanti non me la prendo con Lob, me la prendo col gioco. Sto davanti, che cacchio. Olive, no. Okay. Sviluppiamo la catena di destra, sviluppiamo. Profondità, Neres. Chissà, ancora Neres. Provaci anche col destro. Neres mi sta facendo vedere che quando sta là ci prova anche col destro e piace. Vai McTominay, c'hai un po' di spazio. Caricare il tiro, Neres. Vai Kvara. Olivera non parte mai, Olivera. Dai Neres, vai. C'ho anche a Dodò. Ho un po' di paura, sì. Onestamente ho un po' di paura sulla nostra fascia sinistra, perché Dodò, castigo di Dio, driblomane, assist, bravo Meret, e lì la fase difensiva tra Kvara, o se ci va Neres là, cambio di gioco, Luca, buono, eccolo a traversa, Lukaku a traversa, e ultimamente traversa e palo l'ha preso, quindi tutto a posto. Siamo nella logica delle cose.
Si è inserito Lukaku in profondità. Ci prova pure, perché da là ci può pure provare. Fatto bene. Primo tempo equilibrato. Più possesso palla loro, però noi più tiri. Potrebbe essere che finisce così, perché... Però il Napoli ha cambiato ultimamente il modo di fare, il modo di stare in campo. Piglia, segna! Bravo! Bel gol di Lukaku, che ti dà... Quel bel gol di Lukaku, che lo componi, bello che lo componi. Un bel mattutino che è un mattutino, figlia mia, mi è venuto uno spunto per un mattutino. Sai, è bella, prima mattina uno questo mattutino che lo compone. Ma io come faccio? Fiorentina potrebbe avere un po' di retaggio di difesa alla italiano. Bravo Anghis, dai Anghis. Lopo, adesso un po' di magie. L'inserimento di Anghis. I cambi ci pensiamo più in là perché Conte non li fa. Eccolo. Maronna attraversa e qua. Bravo Neres. No, chiudere la partita perché qua mi metto paurissima. Eccolo. Olivera non si muove proprio non ce l'ha, non è possibile nelle sue corde. Attenzione, vai Kvara, buono, back. No, ma è già capito. Defensive fullback, quindi proprio difensivo, non si ma non è vero, però dovrebbero aggiornarla perché Olivera col lavoro di Conte, col lavoro di Bielsa si butta dentro. Dai anch'essa. Bravo Neres, l'intercetto. Lukaku in profondità. Signori, io lo so che Conte magari, però facciamoli i cambi perché serve gente a Fiorentina fa i cambi. No, attenzione, Politani, mette pure Angong, così non si arrabbia Kvara che viene sempre lui e solo lui viene sostituito. Pure Simeone al posto di Lukaku. Centrocampo, siamo corti. Folorush non c'è, non lo considerate proprio. Spinazzola, Olivera ancora ce la fa. Billy Gilmour al posto di McTominay, diciamo un po' più difensivo, un po' più immediato, anche se la fisicità se la tiene in profondità la politica. Bravo Gilmour. Si è buttato dentro. Ngong. Bravo Gilmour. Esatto. Maro la zona siring. Grande ingresso di Gilmour in campo. Attenzione, questa la devi sfruttare. Sei uno contro tutti. Simeone. Politano. Lobo, bravo. Di Lorenzo, bravissimo. Finita, dai. Finita, signor arbitro. Non scherziamo. Signori, non scherziamo. Quello veramente scherzava. Bene così. Lukaku 0-1 alla grande. Spostiamoci alle cose di mercato, le cose di Juan Jesus. Allora, ritorna in auge Fazzini perché pare che la Lazio non abbia proprio già chiuso e forse la Lazio vuole tirare sul prezzo, così il Napoli si potrebbe inserire, dice l'Empoli potrebbe preferire che il Napoli insomma metta dei soldi sopra, perché lo dite non vuole l'indice di liquidità, vabbè. Poi qua questa suggestione, la suggestione Cristiano Ronaldo, ma lasciamo perdere, mi sto divertendo sugli altri social, lasciatemi divertire. Gabri Veiga, ora se Gabri Veiga fosse ancora under 21 io vi direi proprio ma perché no, perché se lui effettivamente era già convinto l'anno scorso, poi non si fece perché non si doveva fare e si inserirono eccetera eccetera, potrebbe essere un'idea, però Gabri Veiga è chiaro che se già è over voi dovete sempre ragionare, vi scongiuro, ragionate sulla rosa del Napoli. Il Napoli in questo momento se cede Folorunsho a posto per Danilo, ma non è detto nemmeno che sia Danilo. Il Napoli potrebbe, se in questo momento, anche cercare un centrocampista prima di tutto, perché Danilo è un jolly difensivo che nel momento in cui esce Rafa Marin ti serve e te lo puoi mettere lì. Però anche su Danilo non è chiaro, perché la Juve vorrebbe qualcosa di soldi, Danilo può considerare anche altre offerte all'estero, insomma andiamo a vedere. Quindi Gabri Veiga, purtroppo giovane, ottimo prospetto, però non giovanissimo che ci serve per le liste, andiamo avanti. Chiesa, altra follia che ogni tanto esce, sia Napoli che Atalanta, ma Atalanta nata esterna, non ce lo vedo proprio, vabbè.
Se non c'è Danilo c'è Rugani, le solite cose, perché devono uscire tutti i nomi della Juventus, e questo Luis Felipe svincolato. Nome nuovo, Richard Rios Montoya, tra l'altro ho saputo che si chiama, ma chi lo conosce? Non ho proprio idea, quindi non ve lo racconto proprio. Le designazioni, domani è la conferenza, quindi lasciate il like e cliccate sulla campanella perché siamo pronti. La solita storia di Caprile e Scuffet, accordo di massimo con la Lazio, ma il Napoli garantisce un introito maggiore. Foloruncio si fa dopo la partita con la Fiorentina e avrebbe anche senso. Poi sapete che vi dico, tutti questi discorsi di Giuffredi che parla di Mario Rui, che sparla di Mario Rui, che vomita veleno così, non li voglio proprio commentare. Mi dà fastidio proprio fisico di uno che continuano a chiamare, continua a fare il bello e cattivo tempo a livello proprio di comunicazione. Anche per questo, Foloruncio, ciao, e non prendiamo altra gente di questo, liberiamocene il prima possibile. Che stranezza che Kvara è nella squadra dell'anno, sia per WhoScore sia per SofaScore, che stranezza assoluta. Eppure mi avevano detto che aveva fatto un'annata tremenda, scarsissima, che cosa strana. Ma calcio è bello perché fa parlare tutti. Da New York, Valerio Fluido è tutto, domani la conferenza, se escono altre notizie di mercato, se la partita di oggi tra Inter e Atalanta è una partita pazzesca, ne parleremo. Voi state tuned, lasciate un like finale se volete che Lukaku segna un bel gol decisivo, e ci vediamo domani perché non finisce qui.